Ciao ragazzi, buongiorno a tutti e benvenuti sul mio canale Cantare in libertà. Siamo nello spazio riservato a come imparare delle canzoni facili da suonare al pianoporte e con noi oggi c'è Claudia Rondinone, che è una bravissima cantante che ormai conoscete su questo canale per la sua canzone, come si chiama? Parte di me. Parte di me, andatela ad ascoltare se volete. E oggi vi insegneremo a suonare al pianoporte Sono solo parole di noi. Dopo asica. Cantare in libertà Bene ragazzi, questa canzone si compone di quattro accordi all'inizio che sono il Re maggiore Sappiamo bene che qui c'è il Do dove ci sono i due tasti neri quindi Re maggiore si compone di Re, Fa diesis, La poi Sol maggiore quindi andiamo indietro Do, Si, La, Sol questo è Sol Si, Re queste note compongono il Sol maggiore poi ci sarà il Si minore quindi questo è il Do Si Si, Re Fa diesis Si minore e infine La maggiore quindi se questo è il Do andando indietro questo è il La La, Do diesis Mi La maggiore Inizialmente la canzone fa così Avere l'impressione di restare sempre al punto di partenza E chiudere la porta per lasciare il mondo fuori dalla stanza Considerare che sei la ragione per cui io vivo Ora c'è Si minore questo è il Umone e il La e poi si ripeterà la strofa uguale quindi andando avanti poi c'è il ritornello che è così Sono solo parole Sol Sono solo parole Ancora La Sono solo parole Le nostre sono solo parole E abbiamo messo anche Si minore che abbiamo già visto e ancora La maggiore Poi si ripeterà la strofa come prima e c'è solo un particolare Quando noi arriviamo prima dello special quindi Parole, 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 parole Dopo il Sol c'è il Fa diesis minore Che sarebbe? Se questo abbiamo detto Sol questo è Fa Fa diesis minore quindi Fa diesis La naturale Do diesis E poi c'è lo special che fa così E ora penso che il tempo che ho passato con te Ha cambiato per sempre Ha cambiato per sempre ogni parte di me Tu sei stanco di tutto Io non so cosa dire Non troviamo motivo Neanche per litigare Siamo troppo distanti Siamo troppo distanti Distanti tra noi Sol Ma le sento un po' mie Le paure che hai Si minore Per restringerti forte E dirti che non è niente E la maggiore Posso solo ripeterti ancora Posso solo ripeterti ancora Sono solo parole Senteggiatura per le mani Insomma date un'occhiata a tutto quello che c'è bisogno per suonare questa canzone Ciao Ciao